buongiorno dolcissimi dolcissimi buon salventino a tutti che c'è patacchio che è successo che vuoi uscire non puoi sta nevicando sta nevicando sta nevicando e mia sorella ha stesso le robe ma diventano toste guardate sta nevicando ciao patacchio ti piace non sa valentino a me a tutte le valentine e valentine a tutti gli innamorati che c'è patacchio sta nevicando sta nevicando sta nevicando scusate se sto ridendo che è sempre una bambina che cos'è che cos'è che cos'è che cos'è che cos'è la neve la neve la neve la neve la neve la neve è bello ma non è niente si è bonito non puoi uscire ti può venire qualche trasi giulio si sta pure arrabbiando questo ciccione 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 guardate come fa ragazzi guardate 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 dolcissimi dolcissimi guardate come sta facendo facendo l'amore della mamma amore quanto si può che c'è che c'è la neve la neve e noi ci vediamo al prossimo video bocci bocci ciao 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 ciao